Quali sono gli argomenti che ogni studente avanzato di italiano deve conoscere? Ciao, io sono Graziana, la vostra insegnante di italiano, e questo è il mio canale, Lernamo. In questo video vi parlerò dei 10 argomenti di livello C1, C2 della grammatica italiana che bisogna conoscere per padroneggiare l'italiano a questo livello. Vi parlerò delle regole principali, vedremo degli esempi e restate fino alla fine perché, come sempre, ci sarà un esercizio di ripasso finale. Cominciamo subito con un argomento che, padroneggiato bene, mostra immediatamente la differenza tra il livello intermedio e il livello avanzato. Sto parlando proprio di lui, del congiuntivo. In particolare, la differenza tra congiuntivo e indicativo. Usare questi due modi verbali nel modo corretto mostra sicuramente padronanza dell'italiano a livello avanzato. Allora, qual è la regola di base? Si utilizza l'indicativo per parlare di oggettività, fatti certi, sicuri, evidenti, reali. L'indicativo è proprio il modo della realtà, dei fatti concreti, e quindi lo si trova sempre dopo verbi che esprimono proprio questi concetti. So che Marco è a casa. Lo so, è sicuro. È vero che piove. Mi giro verso la finestra, sta piovendo. È vero che piove. Certo. Vedo che hai studiato. Se uno studente risponde correttamente alla domanda dell'insegnante, vedo, è evidente, che hai studiato. E il congiuntivo? Allora? Il congiuntivo, al contrario, è il modo del dubbio, della soggettività. Il nostro mondo interiore, i nostri pensieri, le nostre opinioni, le nostre emozioni, i nostri stati d'animo, ma anche tutti i dubbi, le ipotesi. Quindi si trova sempre dopo verbi che esprimono questi concetti. Penso che Marco sia a casa. Penso. Non ne ho la certezza. Credo che piova. Non posso vedere fuori dalla finestra. È una mia sensazione. Suppongo che tu abbia studiato, ma devo ancora verificarlo. Avete notato quindi come i verbi che reggono l'indicativo sono verbi come sapere, vedere, ricordare, e le forme impersonali come è vero che, è sicuro che. Al contrario, verbi che richiedono il congiuntivo sono verbi come pensare, credere, dubitare, sperare, desiderare, volere, temere, avere paura, essere felice, essere triste e così via. Spesso ci sono anche determinate congiunzioni che richiedono il congiuntivo invece dell'indicativo. Congiunzioni come affinché o perché con il significato di affinché e non di causa. Studio affinché tu sia orgoglioso di me. Benché, sebbene, nonostante, malgrado, benché io sia stanca, continuo a lavorare. Prima che, senza che, a meno che. Esci prima che piova.
È partito senza che io lo sapessi. Vengo a meno che tu non voglia. Attenzione a qualche caso particolare. Ricordate, il congiuntivo dipende sempre da un altro verbo, uno di questi che abbiamo appena visto. Perciò, con formule, parole come per me, secondo me, forse, probabilmente, anche se esprimiamo opinioni, dubbi, non usiamo il congiuntivo, perché non potrebbe dipendere da nessun verbo. Secondo me è vero. Forse hai ragione. Attenzione, ci sono delle eccezioni in cui il congiuntivo può essere usato da solo senza dipendere da un altro verbo, ma ripeto, sono delle eccezioni e ve ne parlo nel dettaglio sul video dedicato proprio al congiuntivo indipendente. Ve lo lascio qui in alto nella card o giù in descrizione, potete guardarlo dopo aver guardato questo. Prossimo argomento: la forma di cortesia. Già, qualcosa che fa capire all'altra persona che siete a un livello avanzato di italiano è l'uso corretto della forma di cortesia. Qual è il pronome di cortesia in italiano? Lei, con la L maiuscola. Quindi anche il verbo si coniugherà alla terza persona singolare. Tu vai diventa lei va. Tu hai diventa lei ha. Tu sei diventa lei è. E sì, utilizziamo lei sia per un uomo che per una donna. Quando però utilizziamo i verbi composti con l'ausiliare essere o gli aggettivi, questi saranno concordati in base al sesso della persona che abbiamo di fronte. Dottor Rossi, dove è andato? Lei, però andato. Dottoressa Rossi, dove è andata? Quando utilizziamo la forma di cortesia? Con chi? Utilizziamo la forma di cortesia con anziani, persone più grandi di noi, con sconosciuti, con superiori, oppure in contesti formali, come uffici, negozi particolarmente eleganti, professionisti come il medico, l'avvocato, all'università. Se volete passare dal lei al tu, potreste chiedere all'altra persona: possiamo darci del tu? Oppure, se l'altra persona comincia con il lei, voi potete dire: può darmi del tu? O puoi darmi del tu? Passando già voi al tu. Attenzione ai pronomi della forma di cortesia. Pronome diretto è la. Ti vedo diventa la vedo. Sì, anche se è un uomo. Pronome indiretto invece è le. Ti scrivo, scrivo a te, diventa le scrivo, scrivo a lei. E attenzione all'imperativo della forma di cortesia. Questo si forma in italiano con il congiuntivo presente.
attenzione. Vieni diventa venga. Vai diventa vada. Fallo diventa lo faccia. Siediti diventa si sieda. E alla forma negativa resta congiuntivo. Non parlare diventa non parli. Non andare diventa non vada. Altro tema da conoscere per un livello avanzato di italiano è sicuramente il sì impersonale, perché a un livello avanzato di italiano si ha bisogno di fare discorsi anche un po' astratti, di parlare in generale, e il sì impersonale ci consente di fare questo, che sicuramente rende il vostro italiano più naturale e meno tradotto, perché anche se in altre lingue esiste, non è proprio come in italiano. Innanzitutto, come si forma? La regola di base è che il sì impersonale si forma con sì, che significa tutte le persone, che, la gente in generale, più verbo coniugato alla terza persona singolare. Si usa, come dicevo prima, per generalizzare. In Italia si mangia bene. Insomma, la gente, le persone che visitano l'Italia mangiano bene. Ancora, per dare istruzioni impersonali. Per arrivare a destinazione si prende il treno e si scende alla seconda fermata. Nelle ricette, nei manuali, per dare indicazioni, si mescolano le uova con lo zucchero, si prende una fetta per eccetera. Nei cartelli, negli avvisi, non si fuma. Si prega di non disturbare. Attenzione, però, non è così semplice come sembra. Ci sono più regole. Innanzitutto, se il verbo che stiamo utilizzando è transitivo con un oggetto plurale, dopo, il verbo sarà coniugato alla terza persona plurale. Questa forma prende il nome di sì passivante. Quindi io dirò: in Italia si mangia bene. Mangiare è transitivo, ma qui non ha un oggetto, quindi lo coniugo alla terza persona singolare. Ma in Italia si mangiano gli spaghetti. Verbo transitivo con oggetto plurale. In Italia si mangiano gli spaghetti. Cosa succede se il verbo è riflessivo? La terza persona singolare del verbo già contiene un sì, come pronome riflessivo. Si sveglia, si alza. Che fare dunque? Ebbene, non si può ripetere il sì due volte, sì impersonale più sì pronome riflessivo, e di conseguenza il primo sì si trasforma in ci. Ci si sveglia, ci si alza, ci si sente. Attenzione poi a cosa succede con i tempi composti, come il passato prossimo, ad esempio. Se il verbo è transitivo, senza un oggetto diretto, allora avremo sì impersonale, verbo
essere sempre, sempre alla terza persona singolare è il participio passato del verbo. Si mangia diventa si è mangiato. Non importa se il verbo mangiare richiede l'ausiliare avere. Nel si impersonale si utilizza comunque essere. Si è mangiato. In Italia si è mangiato bene. Se invece il verbo è transitivo con un oggetto diretto dopo, il verbo essere e il participio passato del verbo principale devono concordare in genere e numero proprio con l'oggetto. In Italia si mangia la pizza. In Italia si è mangiata la pizza. Singolare però femminile. In Italia si mangiano gli spaghetti. In Italia si sono mangiati, tutto plurale, si sono mangiati gli spaghetti. Per quanto riguarda invece verbi intransitivi che normalmente utilizzano l'ausiliare essere e verbi riflessivi, cosa succede? Avremo sempre il si impersonale, il verbo essere alla terza persona singolare, ma avremo anche il participio passato del verbo al plurale. Si va a piedi diventa si è andati. È singolare, andati plurale. Ci si sveglia diventa ci si è svegliati. Mi raccomando. Prossimo argomento da conoscere è il periodo ipotetico. Per esprimere condizioni con le loro conseguenze. Per esprimere sogni, rimpianti, situazioni ipotetiche. Quanti tipi di periodo ipotetico ci sono in italiano? 4. Primo tipo, realtà, per parlare di fatti certi, ipotesi che consideriamo abbastanza plausibili, abbastanza probabili. Come si forma questo tipo? Con se più presente indicativo per la condizione, presente indicativo, futuro semplice indicativo o imperativo per la conseguenza. Se piove, prendo l'ombrello. Altamente possibile. Se studi, passerai l'esame. Nel futuro. Se stai male, chiamami. Imperativo. Periodo ipotetico di secondo tipo. Quello della possibilità. È possibile che questa cosa accada e se accade avrà quella conseguenza, ma in generale è poco probabile. Come si forma? Questa si forma con se più congiuntivo imperfetto e poi condizionale presente per la conseguenza. Se fossi ricca, comprerei una Ferrari. Può succedere, ma è poco probabile. Se succedesse, avrebbe quella conseguenza. Se avessi tempo, verrei con te, ma non ce l'ho. Devo lavorare. Terzo tipo
di periodo ipotetico dell'impossibilità. Quello dei rimpianti. Se una cosa fosse successa nel passato, ma non è successa, avrebbe avuto una certa conseguenza, ma non è successa. Se avessi studiato, avrei superato l'esame. Non l'ho superato, sono stata bocciata perché non avevo studiato. Se fossi venuto alla festa, ti saresti divertito, ma non sei venuto, perciò non ti sei divertito. E attenzione, contrariamente a quello che certi libri di grammatica vi dicono, esiste anche un quarto tipo di periodo ipotetico misto, che unisce il passato con il presente. Questo si forma con se più trapassato congiuntivo e poi condizionale presente. Indica che se qualcosa fosse successo nel passato ma non è successo, avrebbe avuto una certa conseguenza sul presente, ma non c'è perché non è mai successo. Se avessi studiato medicina, ora sarei un medico. Non ho studiato medicina, adesso non sono un medico. E tu, cosa faresti se vivessi in Italia? Fammelo sapere nei commenti. Questo non posso saperlo, ma una cosa è certa. Se studiassi l'italiano, acquisterei il nuovo libro di Lernamo, Il principe Marco e le parole del mondo. Un libro che abbiamo scritto in diversi mesi e di cui siamo molto molto orgogliosi, perché si tratta di una storia, la storia appunto del protagonista, Marco, divisa in 13 capitoli ed è una storia a difficoltà crescente. Il primo capitolo è scritto a un livello base, livello principiante, con tempi verbali e strutture molto semplici. Poi via via la storia aumenta di difficoltà, così come anche le strutture grammaticali diventano più complesse, le parole lo diventano. Marco è un principe che non vuole studiare le lingue straniere, ma il suo maestro gli fa fare un viaggio in giro per il mondo e grazie a questo viaggio lui scoprirà nuove culture, nuove lingue, tantissime parole affascinanti. Ogni capitolo contiene la storia dei vari personaggi. Alla fine di ogni capitolo ci sono poi gli esercizi per ripassare e non vi preoccupate perché ci sono tutte le soluzioni dietro. Per ogni capitolo c'è un approfondimento grammaticale. Guardate un po', ho preso proprio il periodo ipotetico. Quindi ci sono le spiegazioni grammaticali, più esempi per chiarire e tutto questo spero che diventi un po' la vostra guida lungo il percorso di apprendimento dell'italiano. Se volete acquistarlo potete visitare questo link che vi lascio anche in descrizione. Padroneggiare l'italiano di livello avanzato significa conoscere bene il discorso indiretto, perché molto probabilmente nelle conversazioni vi capiterà di riportare le parole di qualcuno e non potete semplicemente ripetere le parole, no, bisogna fare alcune trasformazioni seguendo delle regole precise. Ad esempio, Marco dice vado al cinema, ok, ma
quando dovete raccontare a qualcuno ciò che Marco ha detto, non dite davvero Marco ha detto vado al cinema. No, dite piuttosto Marco ha detto che andava al cinema. Ha detto che andava. Notate come ho cambiato il soggetto, perché non sono Marco. Sto riportando le sue parole, quindi devo concordare il verbo e il soggetto per una terza persona. È uno dei primi cambi fondamentali. Io nel discorso diretto diventa lui, lei nel discorso indiretto. Noi diventa loro. Ancora, mio diventa suo. Marco dice, è il mio turno. Marco dice che è il suo turno, non mio, suo, di Marco. Oppure qui diventa lì. Marco dice sono qui. Marco dice che è lì, dove è Marco, non qui. Ancora più complesso diventa il discorso indiretto quando riportiamo le parole di qualcuno al passato. Ha detto invece di dice. Cosa succede qui? Anche il verbo deve cambiare, oltre ad altre cose che tra poco vedremo. Il presente diventa imperfetto. Marco ha detto vado al cinema. Marco ha detto che andava al cinema. Marco ha detto sono felice. Marco ha detto che era felice. Il passato prossimo della frase originale diventa trapassato prossimo. Marco ha detto sono andato al cinema. Marco ha detto che era andato al cinema. E il futuro? Il futuro diventerà futuro nel passato. E cioè si utilizzerà il condizionale passato. Marco ha detto andrò al cinema. Marco ha detto che sarebbe andato al cinema. Mi raccomando. E in più ci sono ulteriori cambi da fare al passato. Ad esempio, questo diventa quello. Marco ha detto, questo libro è mio. Marco ha detto che quel libro era suo. Oggi diventa quel giorno. Marco ha detto, oggi vado al cinema. Marco ha detto che quel giorno andava al cinema. Ieri diventa il giorno prima. Marco ha detto, ieri sono andato al cinema. Marco ha detto che il giorno prima era andato al cinema. E domani diventa il giorno dopo. Marco ha detto, domani andrò al cinema. Marco ha detto che il giorno dopo sarebbe andato al cinema. Prossimo argomento. Cosa contraddistingue uno studente di livello avanzato rispetto a uno studente di livello intermedio? Sicuramente anche la conoscenza del passato remoto. Cosa, Graziana? Ma ho sentito dire che gli italiani non usano quasi mai il passato remoto quando parlano. E parzialmente è così. Probabilmente potete vivere in Italia benissimo senza mai doverlo usare. È vero, ma allo stesso tempo è molto importante conoscerlo e prendere dimestichezza
soprattutto se amate leggere, ad esempio. Il passato remoto è il tempo della narrazione, storia, della letteratura. È usato soprattutto appunto nei libri, negli articoli giornalistici, soprattutto di un certo livello, e spesso in realtà anche nelle fiabe per i bambini. Perciò non potete leggere un libro di livello avanzato e non capire cosa state leggendo a causa del passato remoto. Stessa cosa se leggete un libro di storia. La storia è scritta al passato remoto. Cosa fare? Dunque, il mio consiglio è, come vi dicevo prima, allenarvi a conoscerlo, a riconoscerlo, a diventarne familiari senza necessariamente utilizzarlo in modo attivo. Quindi una buona idea sarebbe, per esempio, trascrivere tutte le forme del passato remoto dei verbi principali più e più volte. In questo modo potreste assimilarlo più facilmente. È complicato anche per noi italiani, ecco perché lo si usa sempre meno, però più lo vedete, più lo leggete, più lo mettete per iscritto, più diventerà facile. Adesso vediamo soltanto la coniugazione del passato remoto, del verbo essere e avere, e di 3 verbi, uno in are, uno in ere ed uno in ire. Essere. Io fui. Tu fosti. Lui, lei fu. Noi fummo. Voi foste. Loro furono. Avere. Io ebbi. Tu avesti. Lui, lei ebbe. Noi avemmo. Voi aveste. Loro ebbero. Adesso vediamo uno per ogni gruppo. Parlare, scrivere, partire. Io parlai. Tu parlasti. Lui, lei parlò. Noi parlammo. Voi parlaste. Loro parlarono. Io scrissi. Tu scrivesti. Lui, lei scrisse. Noi scrivemmo. Voi scriveste. Loro scrissero. E partire? Io partii. Duei. Partii. Tu partisti. Lui, lei partì. Noi partimmo. Voi partiste. Loro partirono. Non è finita qua. Un altro tocco elegante, raffinato, avanzato per il vostro italiano sarebbe l'uso delle forme implicite. Cosa sono le forme implicite? Sono quelle forme che non hanno un soggetto esplicito e che quindi rendono il vostro italiano più elegante, conciso, naturale, evitando frasi troppo lunghe, troppo ripetitive. Quali sono queste forme implicite? 3 modi verbali: infinito, participio, gerundio. L'infinito, quando lo usiamo? Oltre ad essere ovviamente la forma base del verbo, lo usiamo dopo le preposizioni. Penso di partire domani. E
il gerundio, invece, il gerundio, usato da solo, può esprimere vari significati e varie sfumature, ma cosa molto importante, lo si può usare solo se il soggetto del gerundio è lo stesso dell'altro verbo, da cui dipende. E può esprimere contemporaneità. Camminando ho incontrato Marco mentre camminavo. Può esprimere causa. Essendo stanca sono andata a letto, cioè siccome ero stanca. Può esprimere modo, la modalità con cui facciamo qualcosa. Ho risolto il problema pensandoci bene. In che modo? Con il pensiero costante. E il participio? Il participio, sia presente che passato, rende davvero le vostre frasi molto eleganti. Il participio presente lo usiamo più spesso di quanto pensiate, credetemi, soprattutto come nome o come aggettivo. Il cantante è in realtà un participio presente che significa la persona che canta. Un libro interessante che significa che interessa. E poi invece troviamo il participio passato in molte frasi implicite con il senso di dopo che, una volta che, finito il lavoro, è andato a casa, che significa dopo che ha finito il lavoro è andato a casa. Arrivati a casa abbiamo cenato. Dopo che siamo arrivati a casa abbiamo cenato. Una volta che siamo arrivati a casa abbiamo cenato. Non è finita qua, ma quasi. Argomento fondamentale da conoscere per padroneggiare la lingua italiana di livello avanzato è sicuramente la forma di passiva che rende tutti i vostri discorsi molto più eleganti. E in effetti, se pensate di usare il vostro italiano in contesti ufficiali, accademici, giornalistici, non potete fare a meno della forma passiva. Cosa succede? Cos'è la forma passiva? La forma passiva riordina la frase mettendo al centro l'oggetto dell'azione invece di chi la compie. Come si forma? L'oggetto della frase principale, perché ricordiamolo, per avere la forma passiva il verbo deve essere transitivo. Se il verbo non regge un oggetto diretto, crolla la base della forma passiva. Perché? Perché mancherebbe il soggetto. Il soggetto della frase passiva è l'oggetto diretto della frase attiva tradizionale. Quindi l'oggetto diventa soggetto, il verbo cambia. In che modo? Prende l'ausiliare essere, concordato in base al soggetto, e l'ausiliare essere deve essere coniugato nello stesso tempo del verbo della principale. Poi gli si aggiunge il participio passato del verbo principale, dopodiché usiamo da più l'agente, chi compie l'azione, che era il soggetto della frase principale. Cosa? Facciamo chiarezza. Marco legge il libro. Marco compie l'azione è legge, l'oggetto è il libro. Forma passiva. Il libro, soggetto, è
verbo essere, coniugato nel tempo e modo del verbo della principale in base al soggetto. Soggetto è il libro, terza persona singolare. Coniugato al presente indicativo, legge. Il libro è participio passato, letto. Il libro è letto da Marco, che compie l'azione originale. Il libro è letto da Marco. Leonardo ha dipinto la Gioconda. La Gioconda è stata, passato prossimo, ha dipinto. La Gioconda è stata dipinta da Leonardo. Quando utilizziamo questa forma, soprattutto quando vogliamo mettere enfasi sul risultato dell'azione, la Gioconda è stata dipinta da Leonardo. Ma anche quando non possiamo, non vogliamo, non dobbiamo dire chi ha compiuto l'azione. Soprattutto in articoli giornalistici. Il quadro è stato rubato ieri a mezzanotte. Non posso dire da chi. È stata approvata la legge. Si capisce da chi, dal Parlamento. Non serve aggiungerlo. Quindi la frase appare molto più elegante rispetto a il Parlamento ha approvato la legge. Troppo neutra. I ladri sono stati arrestati. Da chi? Dalla polizia, si sa. Attenzione, attenzione. Nella forma passiva il verbo essere può anche essere sostituito dal verbo venire, ma solo nei tempi semplici, presente, futuro, quelli formati da una sola parola. Il libro è letto da Marco. Il libro viene letto da Marco. Ok. Ma la Gioconda è stata dipinta da Leonardo? Ok. Ma non posso dire la Gioconda è venuta dipinta. No, tempo composto, formato da due parole, posso solo usare essere, non venire. Ce l'abbiamo fatta! In realtà ci sarebbe anche un altro argomento che renderebbe a tutti gli effetti il vostro livello avanzato di italiano completo, ma era veramente impossibile riuscire a parlarne in pochi minuti perché è un argomento con tante regole e che richiede il suo proprio video. Quindi ve lo lascio qui in alto nella card o giù in descrizione. E sto parlando della concordanza dei tempi, perché è importante per comunicare i vostri pensieri, se volete esprimere una relazione di anteriorità, contemporaneità, posteriorità tra il verbo principale e il verbo subordinato. Ma come vi dicevo, è impossibile riassumerlo. Bisogna vedere caso per caso e quindi vi raccomando di guardare attentamente e prendere appunti quel video. Detto questo, ovviamente c'è un esercizio di ripasso per voi, però prima vi ricordo che se ancora non siete iscritti alla nostra newsletter, vale la pena di farlo, perché vi mandiamo una notifica ogni volta che pubblichiamo un nuovo video come questo, ma per questo potete anche iscrivervi ai nostri gruppi Telegram, Instagram e WhatsApp. In più, attraverso la newsletter, vi mandiamo dei materiali sulla lingua, la cultura italiana, totalmente gratis ogni settimana nella vostra casella di posta,
e selezionando il vostro livello al momento dell'iscrizione riceverete una storia proporzionata al vostro livello divisa in episodi. Un episodio alla settimana con la storia, il ripasso grammaticale, gli esercizi, le curiosità. Tutto gratis. Vediamo un po' questo esercizio. Vi darò delle frasi con dei verbi tra parentesi che voi dovete coniugare in base alle indicazioni che vi fornisco, secondo quello che abbiamo visto nel video. Dovete solo coniugare i verbi nel modo e nel tempo giusto. So che Marco essere a casa, ma penso che dormire. Anche qui, nella prossima frase, dovete coniugare i verbi nel modo e nel tempo corretto. Se io avere più soldi, comprare quella casa al mare. Chissà, magari nel futuro. Adesso trasformate questa frase con il discorso indiretto. Marco ha detto: domani verranno i miei amici. Marco ha detto che. Adesso completate la prossima frase utilizzando il passato della forma impersonale. Passato prossimo. In Italia, mangiare molta pasta e andare in molti borghi affascinanti. E per concludere, forma passiva al passato remoto, 2 regole in una per completare questa frase. La pizza, inventare a Napoli nel 1800. Vi lascio ancora qualche minuto per pensarci, non è così facile, ma siamo d'altronde a un livello avanzato. Vi ricordo che potete trovare tutte le informazioni di cui vi ho parlato in questo video sul nostro sito web learnamo.com. Nella sezione lezioni potete scrivere sulla barra di ricerca quello che vi interessa, per esempio avanzato, livello avanzato, e trovare l'articolo dedicato più approfondito con gli esercizi interattivi, il podcast per scaricare e ascoltare quando e dove volete. Detto questo, le soluzioni. So che Marco è a casa, ma penso che dorma. So, indicativo, penso, congiuntivo. Se io avessi più soldi, comprerei quella casa al mare. Chissà, magari nel futuro. Periodo ipotetico di secondo tipo. Non impossibile, ma poco probabile. Marco ha detto che il giorno dopo sarebbero venuti i suoi amici. Domani diventa il giorno dopo. Verranno diventa sarebbero venuti. Miei diventa suoi. In Italia si è mangiata molta pasta a causa proprio dell'oggetto, quindi si è mangiata molta pasta e si è andati, verbo intransitivo, andati, perché il participio passato deve essere plurale. La pizza fu inventata. Fu, passato remoto di essere. Forma passiva si completa poi con il participio passato, inventata. Fu inventata. Com'è andata? Fatemelo sapere nei commenti, fatemi sapere se le avete indovinate tutte. E se il video vi è piaciuto e vi è stato utile, lasciateci un mi piace e iscrivetevi al canale perché ci aiuta molto. E non dimenticate di acquistare la vostra guida che vi accompagnerà
lungo tutto il percorso di apprendimento dell'italiano. Il nostro nuovo libro, Il Principe Marco e le parole del mondo. C'è proprio tutto. E non dimenticate anche di seguire l'Ernamo su tutti gli altri social per tutti gli altri contenuti esclusivi che pubblichiamo solo lì. Io vi saluto, ma vi prometto che ci rivedremo prestissimo in un altro video.